Bella ragazzi, bella ragazzi qua, Duccio, Cime e raga siamo tornati in cucina con Duccio e Cime Questa è più una sfida Raga io oggi, io e Cime ci siamo sfidati, avevamo la voglia, cosa abbiamo fatto? Aveva voglia, abbiamo deciso che chi resiste di più con una fetta di limone in bocca E ha detto, Cime ha detto che voleva partire per primo Nooo, è troppo difficile, ma è troppo difficile Sì, non mi metto come risultato Ok, raga c'è un segno Mi sa che ce n'è più di uno, Duccio La sfida è chi lo tiene di più Ok, adesso io Cime, lo metteremo in bocca col te Ve lo do io il via E chi resiste di più si deve mordere No, la tenere proprio in bocca e masticare, chi dura di più Obbligatorio 10 secondi Oddio ma, pronti Oh, ti prepara il bidone Lasciate anche tu che te fanno un video Ok No, il bidone lo sputi Vai, tre Pronti Scavateci i semi No, è bello, è quelli che ti vanno in gola e che ti sgostano Ok, allora lasciateli Vai, oh Ok, bella 3 2 1 Go 2 1 2 1 2 2 2 2 2 3 3 2 3 2 3 3 4 5 5 6 6 6 6 7 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 11 11 12 12 12 13 13 14